SIGLA Vedo molta gente seduta È il momento di alzarsi Noi siamo i plastic case E questo pezzo si chiama Fammi uscire Mi sento stretto in questo corpo blindato Che tipo mi tiene fermo e dice sono sbagliato Ci provo a trattenere tutto quello che sento Ma il mostro vibra di più Ma il mostro vibra di più Sento le mani che mi stanno buttando Le dita che sa cartoggiano se sto sorridendo Ti guardo se farlo faccio danno Ormai io lo so Ma il mostro vibra di più Ma il mostro vibra, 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 vibra Sento il fatto che fa Su, e giù, vedi, su, e giù ancora su E giù, vedi, su, e giù col petto su E giù, vedi, su, e giù non riesco più Non racco più Fammi uscire adatto Fuori di qui Voglio uscire adatto Fuori di qui Fuori di qui Che qui non racco a non dire ciò che è stato Ma il mostro vibra, vibra, vibra Non si ferma più Mi voglio vedere saltare, cazzo Passano gli anni al mondo Sembra blindato Non vedi che perdi il tempo sul tuo schermo spaccato E scrolli che è vita in questa mutaco silenzioso Ma il mostro vibra di più Ma il mostro vibra, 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 vibra E nel frattempo tu fai su, e giù, vedi, su, e giù col petto su E giù, vedi, su, e giù, in chiuso a su E giù, vedi, su, e giù non riesco più Non racco più Fammi uscire adatto Fuori di qui Voglio uscire adatto Fuori di qui Fuori di qui Che qui non racco a non dire ciò che è stato Ma il mostro vibra, vibra, vibra E non si ferma Fuori di qui Ma siamo agli pilloni alla batteria ragazzi Dopo due anni Chiusi Abbiamo scritto questo pezzo per ricordarci tutti quanti Di una cosa Ma siamo giovani Liberi tra queste ceneri, tra le voragini Fuori di qui Fuori di qui Voglio uscire adatto Fuori di qui Fuori di qui Voglio uscire adatto Fuori di qui Fuori di qui Fuori di qui Fuori di qui Beh, metterete queste cose nei videogiochi Per il prossimo giro Forse no Bravi Bel tiro Come si diceva una volta Ma se sei tutto rosso Cioè è il sole o ti sei un attimo scaldato? È il sole È il sole Sarebbe bello andare avanti Ma purtroppo la cosa si chiude qua Tu invece che fai nella vita? Questo Per adesso Per adesso Questo Tu Idem Tutti Idem Dove li hai trovati i ragazzi? Sono loro che hanno trovato me Ah loro Io sono l'anomalia del sistema Cioè nel senso? Sì sì Nel senso che sono tutti musicisti Lui è anche attore Ah lei A me prendono in giro e dicono che sono architetto Che sapete bene Detta un ingegnere è la cosa Scherzo ovviamente Sì sì Ma non si sa mai chi c'è in platea C'è qualcosa dai Mane Skin? Da parte mia No Vabbè abbiamo capito Nel complesso Però il suono Un po' non suona l'aggressività Un po' è questo Ci hanno chiamato i Torbeskin I Corbeskin I Torbeskin Torbeskin Ah come Torvergata Fantastico Torbeskin In realtà siamo i Plasticade Però mi piace questo Torbeskin È divertente Grazie di essere venuti qua C'è Gilda Petronelli Che vi consegna la targa Ricordo Ciao Gilda Guarda siete bianchi e bianchi Cioè mi sembra Che carica Che carica Che carica Gilda Che è una parte importante di questo festival Di questa due giorni Perché è lei Che fondamentalmente sta dietro l'organizzazione Esatto Quindi non sei professoressa Però non staresti male come professoressa Ma niente Bella due giorni Dimmi il tuo pensiero Il mio pensiero è che abbiamo stravolto questo spazio E l'abbiamo fatto diventare rock Molto rock Molto Nel caso specifico molto rock Grazie a Gilda Grazie ai Plastic Haze Auguri per gli studi E auguri per la carriera Grazie a tutti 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 Grazie a tutti